Napoli si è risvegliata nella spasmodica attesa del concerto di Vasco Rossi previsto per le 21.30 allo stadio Maradona, fan in delirio per il ritorno di Vasco che mancava dal 2015 quando si esibì sempre allo stadio di Piazzale Tecchio davanti al più classico dei Tutto Esaurito. E anche questa sera ci sarà come di consueto il delirio dei fan del cantante Emiliano. Già dall'alba le prime file all'esterno dello stadio con i fan arrivati da ogni parte d'Italia. Non ci sono molte parole, solo brividi. Per me Vasco è poesia. Abbiamo aspettato tanto e ora ce lo godiamo in pieno. Vasco è Vasco, il re del rock, record mondiale. Ce la faremo! Siamo super emozionatissime, ci stiamo conoscendo adesso. Non vediamo l'ora di vederlo. Il 34esimo concerto a Torino. Vasco siamo solo noi, siamo qui per te. Ti amiamo, abbiamo aspettato tre anni e siamo qui per te. Grande Vasco, questo per me è il primo e non sarà l'ultimo. Vi vediamo dalla Calabria. Ciao Vasco! Vai a mare! Ciao Vasco! Ole, ole, ole! Vasco!